Ci fosse ancora un solo tabù, ancora un piccolo perché, l'ombra lunga di un torter, la Vergine Franciulla, il mio fucile ad aria compressa, un sogno, un velo, una speranza, una visione, un rischio, un inganno, un volo, un soffio, un urlo, il tuo rifiuto intime. La poesia di Roberta Panizza, letta in francese, Je te cherche, ti cerca. Le sort du destin mêle les cœurs, Et les jette sur le tapis moelleux des rêves, Près d'étoiles, courbes de l'indigo. Ne crois pas encore au destin, Et fracas de lumière, magnésium en ce jour. Et rien, dit-il, au pas confus sur le pavé, Moi, je te cherche. En face donnée à l'intelligence de la création, Qui connaît sûrement mes désirs, certitudes et sentiments, Encore dans la succession des couchers de soleil. Auvers. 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 Cerco, mischia il cuore la sorte e il destino, e ricerca il solare, un'ordito dei sogni, il prato di stegno, un ridino giallo, e nello soli e i gallini, ancora non credo ma la prima, il dragone di luce come il suo giro, e lui avisce i passi confusi sul sergiato, ma io ti cerco, in faccia alle intelligenze del creato, che sanno forse di buono, certezza e senso ancora, e la parica sicurezza e l'amore. La parica di il Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info www.mesmerism.info www.mesmerism.info